In eccellenza continuano a vincere tutte le squadre di testa e la classifica rimane immutata. Vince il Licata grazie alle reti di Maltese e Cannavò, ma oramai mancano 2 punti per la matematica promozione in Serie D. Netta affermazione del Canicattì con il Marsala e grazie ai gol di Rosella che ha siglato una doppietta e Caronia. Sconfitto di misura il Pro Favara sul campo della terza in classifica, vale a dire il Sant'Agata. In promozione A non si sono registrati grossi scossoni in vetta alla classifica, dove le due battistrada continuano imperterrite la corsa verso l'alto. Vince il San Carlo Misilmeri ai danni del Monreale, che viene scavalcato dall'Olimpica Acregas, quest'ultima vincente a Palermo con il Vis Borgonovo per 4-1. Di misura passa anche l'oratorio San Ciro e Giorgio sul campo della Folgore Cinque Archi. Per quanto riguarda le altre agrigentine, sconfitto il Gattopardo all'Ercara dall'Albatros, mentre il Casertermine surclassa di reti il malcapitato Camarat per 6-0. Per quanto riguarda l'Olimpica Acregas, obiettivo raggiunto sul campo del Vis Borgonovo di Palermo, che ottiene una sonante vittoria per 4-1, che lo proietta verso la zona playoff. Le reti sono state realizzate da Cimino, Chiazzese, Castaldo e Bellavia. Mercoledì prossimo si ritorna in campo per affrontare nuovamente il capolista Don Carlo Misilmieni in piena lotta per il salto di categoria. Come si ricorderà, la gara giocata lo scorso 10 marzo vedeva in vantaggio la compagine di Giovanni Falsone, che alla fine del primo tempo si trovava in vantaggio di 2 reti grazie a Sant'Angelo e Settecase, quest'ultimo su calcio di rigore. Purtroppo l'infortunio all'arbitro Clemente Cortese dovrà far rigiocare partendo dal nulla di fatto. Adesso alla fine del campionato mancano complessivamente 4 gare e conquistare 12 punti in palio rimane l'obiettivo principe della compagine dei templi. Intanto la società ha deciso di abbassare ulteriormente i prezzi dei biglietti. Per questa gara di recupero il costo del tagliando sarà di 4 euro per la tribuna coperta, mentre il biglietto della curva sud costerà 2. I bambini fino a 10 anni entreranno gratis, il biglietto del settore ospiti costerà 4 euro. La squadra oggi ha ripreso la preparazione con un lavoro di scarico, poi martedì si effettuerà il lavoro di rifinitura. Per quanto riguarda infine la prima categoria, girone G, finisce a reti bianche lo scontro di cartello del Collura tra Empedoclina e Master Pro. Ne approfitta l'Armerina per prendere il largo, successo per l'Angelo Cuffaro di Raffadali che surclassa di reti il malcapitato Caltanissetta per 6-1. Vince fuori con Lanissa e Ravanusa, perdono invece Gemini e Atletico Aragona. Ma concludiamo con un'ultima notizia che riguarda la prima squadra agrigentina promossa matematicamente nel campionato superiore. Battendo l'Alessandria della Rocca per 3-1, l'Atletico Favara conquista con 2 giornate d'anticipo il salto di categoria in prima. Si tratta della seconda promozione di fila e la scorsa stagione militava in terza. In 18 gare disputate ha collezionato sinora 44 punti, conseguenza di 14 vittorie, 2 pareggi e 2 sole sconfitte, 41 le reti fatte e 12 quelle subite. A conclusione dei 90 minuti con l'Alessandria della Rocca ci sono stati festeggiamenti dentro gli spogliatoi sugli spalti, dove era presente un folto numero di tifosi.